Carosello 22 In genere i matrimoni oggi non è che funzionano tantissimo però ci possono anche essere delle eccezioni Allora un po' di foto senza velo e un po' col velo Tutti e due col velo Tu ti chiami? Benedica Sei contenta con te sposi? Deve averlo già visto da qualche parte Lei è il? Il papà Come si chiama? Gino Eriventresca Mandraga, piacere No, lei chi è? La mamma È contenta con te sposi? Ha deciso lei Che ne pensa del suo ruolo, del suo ruolo genero? Eh, va bene, va bene Va bene Questo è un po' Cristo Un Cristo in croce perché lui la bontà dentro Deve poter fare un matrimonio al quale crede Ci avrebbe dentro di sé Ma è rovinato dai parenti che gli creano un sacco di picci Fai il bravo Se no, botteci E non strilla Ma che fai striglia? Com'è tu con il futuro marito? È un caratterino un po' strano Sì, allora lei ci sono sposato visto che è strano Perché strana pure lei Oh, pensi la figlia diventa come la madre? Sei presenti? Sono la parrucchiera Sì, poi? Un'amica Poi? Oggi vieni, sì? Certo Che fai i ferdi sto giuro Grazie, adesso non ne puoi amare Lei invece è? Azzia Come si chiama? Rita Qual è il suo ruolo oggi? Accompagnare un sposo Accompagnatrice Tu? Accompagnare Che ne pensa tu? C'è il fratello dello sposo Che ne penso? Che se non riga dritto c'ha da far con me Che notizia meravigliosa Che trambata tremenda Ciak si gira Decima Azione Questo che è? Sì Il bucchetto della sposa? Eh sì Prego Grazie Non mandare a rubare i fiori su una tomba Non vedi quanto sono brutti No, no, non ci sono spinta No, gli sei rovinne nei fotografi Insomma, gli scherzi No, no Più sardi Sarò bellissima Sì Perché dove? Dove? All'urde dopo Ma non pierdi i lavori Ti facciate questo codino? Vedi che bello sto zio Ma gli atto Come si chiama? Giuseppe Giuseppe Mi amico quello? Quello è inconoscente Tipo buongiorno e buonasera Ma chi sei matta? Che c'ho qua amici? E adesso mi vado a sposare Che sti cazzi? Ma che sei scemo? Che t'ha fatto? Ma non era visto su sassi? Ma che se fa così? Che scemo Riso Fate finta che siete felici? Là prego Comentare facciamo un'altra Prego così Allegri Bravi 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 Però quello che ho visto È meglio di niente Bravi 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 Bravi